Ragazzi c'è un mate che mi stai seguendo, io mi butto Nooo Ti sei buttato anche tu, che coglione Sì, sì, per noi Ehm, bello a tutti ragazzi, sono Hontarovid e Iva Kembo E questo è il sesto episodio di Hunger Games Mi sta laggando, perché ecco, sono partito tutti all'improvviso E oggi sarò con il grande Matte Eccomi, ciao ciao Dove cacchio sei, non correre da solo via Sono dietro di te, sono dietro di te Ma non sei quello che sta, ma cosa dietro di te? Io sono dietro di te Oddio sì No, no, perché Perché noi dovete sapere che io l'insieme nel Hunger Games siamo una bomba Sì, bravi, molto bravi Però tu duri, tu duri No, veramente Ieri, tipo, abbiamo fatto un Hunger Games con Anka Dynamo, si è sclerato perché facciamo un cagare Ecco, hai laggato? Non so più dove sei, mi sono perso, mi sento solo No, fermo, sono andato su No, non andare fuori No, no, sono qua Guarda, guarda, guarda che corri sul posto Ma non è possibile Che cazzo? Sono qua Ok, sì, sulle scalle No, sei tu che stai laggando come una bestia No, no, allora il ser Ok, ti vedo camminare, ti vedo camminare, ti vedo camminare, ti vedo corri, ti vedo saltellare Ti vedo Mi vedi? Ti vedo Oh, finalmente Ok Ok, ok Cioè, poi io, cioè Una cosa, non ho capito Ecco, merda, non c'è neanche una cesta Cioè, poi come fai a scambiarmi con uno? Se non vedi scritto maolo 98 Ma perché io guardo là Cazzo Sei morto? Cazzo No, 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 io sono invincibile Cioè, duro poco perché duro poco Sei caduto? Sì E dove sei? Aspetta che guardo dove sei Non ci vedo, mi sento solo Mi sento solo Visto come siamo bravi? L'avete visto la nostra bravura? Ci siamo pure per... Dove stai? Io sono fuori Ok, sì Ok, ok, andiamo Ok, non so se riusciremo a sopravvivere Se incontriamo una persona Guarda, guarda, gira, gira, gira Guarda Grande Sono bellissimo Eh Anche non ci dovevo nemmeno vedere perché a schiena di vita Quindi Sì, infatti sì, vede proprio Pena Allora Il mio istinto omicida mi dice di andare via No, il mio dice di andare di qua Ok, allora andiamo via Tu sei il capo, tu sei il patrono del canale Facciamo quello che dici tu Ok, ammazziamoci No, non ci voglio, è troppo grande a sto posto Quindi Proprio niente Oh, c'è un... Non c'è un cazzo Davvero è strano, ti abbiamo messo per tutto Mi sono perso Vieni qua, vieni qua, vieni qua Vieni qua Mi sono perduto Ho trovato un ancient table, però non so se cosa serve No, fermati, fermati Fermati, fermati Fermati Sono qua, sono qua, guarda, sono qua Ah, ehi Visto, io sono un ninja No, ti vedo Un ninja che lagga perché Yeah Guardalo, guardalo C'ho sette cuori Oddio c'è uno Tipo Sono in gruppo Mi hanno puntato Stanno venendo Sì, no, allora Dove sei? Non so dove sei Tu sei ancora dentro La costruzione scommerge Ti vedo, ti vedo Oh no, sei lì Andiamo ad ammazzare quelli lì Anche se non ce la faremo mai Ci proviamo Ok, ok, ok E tiriamo i cazzotti I miari del pericolo, forza No, di qua, ho sbagliato Di qua Ok Mamma mia, che navigatore Si è proprio un GPS Per narni Oh, ma che cavolo Mi si sono buttati giù Ok, farò un attacco a sorpresa Come Assassin's Creed Balzo della fede Vai, vai, vai Sono morto Sì, sono morto anche Eccoci ragazzi Oddio, è uno full ferro Possiamo farlo fuori Aspetta, aspetta Ecco, porca, trovo Cazzo Sei morto? Non mi dire che sei morto No, non sono morto Ma sta qua perché ci c'è Mi sa che non c'è più vita per me Vai, vai, aspetta Fala girare Se gira, dimmelo Che la vado a peccare D'altra parte Gira Ma come fa? No, sono morto Madonna santa Fallo fuori Vendicami Sì, sì, sì Dai, c'avevo pure lo pantalone No, non mi dare fuoco Perché Do tante di quelle botte Ma perché scappa sto qua Se è full ferro? Perché sa proprio che si Mi vuole Era quando l'ho beccato Dentro al finito All'uffienito No, ma sei un coglione Sì, particolarmente Eri, eccoci Oh, sarà la quarta volta Che proviamo a registrare Io scenderei Ciao Tipo, prima stavo registrando E mi è uscito uno fa Ciao Non so perché tu sei qua Ma ti farò guadagnare 30 milioni di euro E io, ok Ok, fanno di guadagnare Prendi le carote e le patate Oh, è vero che si possono spaccare Coglione No, non si possono spaccare Sì, salta, salta, saltaci sopra Ma non ho questi No, salta, ma è vero Hai ragione Mamma mia, mamma mia Ti devo proprio insegnare tu Tutto, se è peggio che C'è 18 anni Io ce l'ho 15 Non lo so Non lo so Io ho comitato di Ma tu fai l'istituto informatico Dei genius Di Hogwarts Di genius Eh, magari, magari C'è un po' non chiedo Sì, sai perché Anche io Perché non fai niente Dalla mattina alla sera Ah, beh, perché quello Mi pare No, vieni L'ho già Non c'era un cacchio C'ho un diamante Se ne troviamo un altro Faccio un spazio Oh, perché tu guardi I film di Harry Potter Cioè Capisci Ok, stiamo scendendo Ci sono nove player Ovviamente saranno tutti full iron Guarda, ce n'è uno E' un piano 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 Perché ce l'ho La mia asola Ah, c'hai Vado, ce l'hai Lascia di pietre Te lo vuoi tenere? Ok Ma da ora primo Non sarà stata la prima uccisione Io non so se andare a continuare Ad andare in giù Perché questo è lo spawn Dove sono altri prevedi nomi? No, continuiamo a scendere Non si può più scendere Siamo al piano terra Forse Fantastico No, restart Allo spawn Che lo so, forse c'è qualcosa Eh Forse c'è un accad... Oddio Corri, corri, corri via Segui da me Seguimi, vai Scappiamo Ci stai seguendo Quello di scappa, scappa Ma no Ma non andare All'unismo Cioè non andare Dove cavolo ti fa Oddio Scappa È un'imboscata Io sto ancora scappando Anch'io Io non so se c'è qualcuno dietro Non sono buono a usare l'F5 Ma io lo userò C'è qualcuno? Ti torno a botta per scappare più veloce Vai, vai Non portare sfiga Come faccio a prenderla? Non c'era niente Ho fatto tutto sto... Sto fatica per niente Non è vero Mettiamoci Mizzacoccio Un cuore e mezzo Andiamoci qua Ah, devo mangiare fermo Immobile La mangio la patata Non lo mangio Ho 17 patate crutte Sì Oddio quando mi sto Quando non mi sta Non servo a cadare No, così c'è Ma veramente c'è un altro diamante Sì, sì Però ci serve lo stick Vediamo se ci sono quelli di prima No Io non vedo nomi Sì che c'hai Super S Super Goku Beh Ma per me questi non sono sempre allo spawn Che stanno aspettando Guarda che siamo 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 un piccione Quando uno sprint No, non ci sono Oh, c'è Qualcun è morto No, mi serve lo stick Non c'era niente C'era solo una foto controlliamo l'intercente chissà magari con la fortuna svegliamo sto fuoco perchè io muoio c'è uuuuh pittano d'aspetta questa roba conti e dovevamo tre chiamanti mamma mia chiesto qualcosa di un po' la roba ti doppi e c'è uno stick comprensione sull'ordine che poi al dici e settesimo minuto c'è un uomo facciamolo fuori c'è uno c'è uno che sta arrivando ma tanto ma no dai siamo in due cavolo c'è lo stick c'è lo stick l'in mezzo dai dai attacchiamolo hai preso della roba hai preso della roba se c'è lo stick andiamo a faccia di diamante fai un culo c'è lo stick c'è lo stick ammazzalo questo bastardo sei morto ma sei proprio un minchione cioè te lo devo dire ma guarda beh ragazzi questo era tutto questo schifoso anche al games vero matte? esattamente schifoso molto schifoso quindi vi salutiamo iscrivetevi commentate e grazie matte per aver partecipato a questo meraviglioso video pieno di emozioni si di sentimento di amore si non con te aiuta gay ciao ragazzi alla prossima ciao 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 Grazie a tutti